Buongiorno a tutti ragazzi, buona domenica e stamattina voglio parlare di gossip, va, questo era quello che io avevo iniziato, però la cosa è molto diciamo un bel inciucio, come diciamo qua a Napoli. Diciamo, sta impazzendo in questo gossip in questo momento perché ci sarebbe, diciamo, tra due persone, diciamo, una sposata e l'altra fidanzata. Quindi si parla di Gigi D'Alessio, ragazzi, e Diletta Leotta. Sono stati beccati dai paparazzi, come al solito, ragazzi, mentre si trovavano a cena. Quindi diciamo che questa Diletta Leotta riesce sempre a finire nel centro del gossip per i suoi scatti bollenti o per quello che, come ben sappiamo, ragazzi, avviene nella sua vita privata. Questa volta è tornata alla ribalta. Giustamente stare a cena con Gigi D'Alessio quando tutti quanti, sì, sì, Mauro, sappiamo che sta con Anna Tatangelo, quindi non so cosa dirà adesso la Tatangelo, anche già come sapete ultimamente le cose andavano un po' malino con loro, poi si sono lasciati, poi hanno fatto pace, però adesso cosa dirà la Tatangelo? Quindi diciamo è stata paparazzata tutte e due a cena di sera, quindi il perché adesso di questa cosa, che cosa pensa, che cosa sta accadendo, perché poi sono usciti a fare una cena di lavoro, ragazzi, perché non si sa, noi stiamo sempre dicendo, però è strano perché si sono pure baciati davanti, no, baciati in senso sulla bocca, ragazzi, ma sulla guancia, però erano veramente, parevano una coppia, diciamo così, dai. Quindi si sono baciati, hanno fatto una bella cenetta, giustamente i paparazzi stavano tutti nascosti e hanno fatto tanti scatti che, come ben sapete ragazzi, non posso mettere perché giustamente sono di proprietà privata, quindi perciò ho messo questa figura con la mano davanti perché diciamo diciamo, non dico uno scandalo, però qualche cosa ci sta, non lo so che cosa, però diciamo è stata vista, è stata sui giornali di gossip c'è la foto di tutte e due che stanno belli, che parlano, sembrano belli andare d'accordo, mangiano, fanno questa cena. Sì, sì, Mauro, è uscito stamattina questo qua, quindi è uscito da poco, quindi penso che l'avrà fatto il giornale tipo Chi, mi pare, non lo so il giornale qual è, comunque è uscita davvero. Prova a scrivere su Google Diletta alle 8 a cena con Gigi D'Alessio e vedi che uscirà sicuramente, quindi sappiamo che la Diletta Leotta è fidanzata con Daniele Scardina, quindi durante queste settimane sono stati visti innamorati, poi si sono separati e poi Diletta è stata imbarazzata a cena con un altro uomo. E manca a farlo apposta, ragazzi, questo era Gigi D'Alessio, quindi non si sa molto su questa cena, forse diciamo, si sono incontrati per caso fuori dal locale, visto che sono stati immortalati mentre si trovavano fuori dal ristorante. Però tra loro c'è stato un abbraccio caloroso e un bacio. Può darsi pure ragazzi che non sia nulla di che e che si sono trovati per puro caso e hanno fatto la cena insieme. Può essere anche questo, quindi. Però giustamente, già avendo lui problemi con la Tatangelo, non poteva evitare perlomeno ragazzi di fare questa cena con questa signora, ma non per nulla, anche per rispetto diciamo della Tatangelo, già tra loro ultimamente era un po' di astio, c'era stato diciamo, questa separazione, poi hanno fatto pace, quindi come dico io era meglio evitare e dire vado via, ho da fare, quindi può darsi pure che questa cena sia capitata per caso, però adesso la Tatangelo che cosa dirà ragazzi? E giustamente dice, potrà dire da buon napoletani che siamo, dici scusa, potevi pure evitare e non andavi, avevi da fare, te ne andavi, quindi pure se io trovo una compagnia mia, faccio un esempio, no?
la trovo a Salerno, non è che io, anche se la conosco da tempo, posso prendermi un caffè e andare via. Però un conto è un caffè e un conto è che io dico no, vado a fare una cena e rimango con la mia compagna, la mia moglie a casa, quindi sarebbe poco rispettoso nei confronti della mia compagna, diciamo, della moglie, della fidanzata, almeno io la penso così, quindi adesso vedremo che cosa succederà. No, ce ne stanno altri, solo che non rispondono. In effetti ce ne stanno gli altri, però molti rimangono senza commentare e non stai solo tu, non preoccuparti, Mauro. Quindi altri partecipano sempre alle mie, diciamo, dirette senza commentare, rimangono solo ad ascoltare. Vabbè, ma io li ringrazio lo stesso, mo indipendentemente che commentano oppure no. Quindi ragazzi vi auguro buona domenica, incominciamo questa giornata, questo gossip lo volevo dire, anche perché diciamo io ho iniziato col gossip, poi ho cambiato genere e ho fatto più il paranormale, ciao Jasmine, quindi inizialmente ero partito con solo gossip, quindi inciuci diciamo nel mondo dello spettacolo e poi ho cambiato per la strada diciamo, però ogni tanto mi fa piacere fare uno di gossip quando qualche cosa di speciale, specialmente questo, cioè sta cosa tra Gigi D'Alessio diretta alle 8, cioè sono stati paparazzati insieme a cena, quindi già lui aveva problemi con la Tatangelo, adesso mi sa che peggiorerà la cosa perché hanno fatto pace, sì, però è anche pur vero che c'è stava dell'astio già che è durato molti mesi e poi hanno fatto pace, buon per loro, però stavolta come la prenderà la Tatangelo? Io credo che in generale tutte le donne sono gelose, quindi non c'entra è lavoro, non lavoro. Allora, se era per lavoro ci può pure stare, però se non è per lavoro la Tatangelo la prenderà di brutto, credo. Quindi adesso dobbiamo solo aspettare. Ciao Nadia, buongiorno a te. Quindi diciamo essere paparazzati, cioè Gigi D'Alessio paparazzato con Diretta Leotta in una cenetta, diciamo in un locale, non so poi che cosa dirà la Tatangelo poi, quindi già il loro rapporto si era incrinato, quindi speriamo bene che era per lavoro. Intanto i giornali hanno messo tutti quanti, come ben sapete ragazzi, è normale, tutti quanti paparazzate Gigi D'Alessio con Delette, che sta succedendo? Quindi è così ragazzi, purtroppo il gossip e i paparazzi sono, purtroppo lo fanno per mestiere tutti quanti, quindi è normale pure che fanno articoloni dove ci sta, semmai può darsi pure che non ci sta nulla, però intanto esce il gossip, pure se Anna Tatangelo verrebbe vista con qualcuno in ristorante, ragazzi, dopo 2 secondi esce su un giornale e dice Anna Tatangelo paparazzato con... Quindi è anche normale per loro che fanno questo tipo di lavoro, quindi devono accettarlo perché anche sono persone famose, quindi loro fanno il loro mestiere, e i paparazzi pure fanno il loro, quindi e noi su YouTube poi continuiamo, diciamo noi, quindi però questa qua di Gigi d'Alessio la dovevo fare, quindi ragazzi buona domenica a tutti e se vediamo se ci sarà un proseguo oppure no, se sarà stata una semplice cena oppure no, adesso vediamo se succede qualcosa o se dirà qualche cosa la Tatangelo, quindi adesso diciamo la cosa è fatta, poi adesso vedremo se sarà stata una cena di lavoro, una cena normale oppure se ci sta ben altro, quindi come ben sapete i paparazzi sono ovunque, quindi nessuno fugge agli occhi delle telecamere e degli scatti, quindi come si dice, se ci sta qualche cosa si verrà a sapere, come dico io, la verità purtroppo viene sempre a galla, non ci stanno santi. Ragazzi, buona domenica, ci sentiamo dopo, tanto questo era solo per iniziare la giornata. Stavo girando per trovare notizie, quando ho visto questa notizia ho detto no, questa la devo dire per forza, anche perché da buon napoletano pure io che sono,
questa qua ci voleva proprio, cioè cenetta e bacio fuori dal locale e poi dai, tra Gigi Leotta e Gigi D'Alessio, questa ci voleva. Vabbè, ciao Jasmine, grazie Mauro, grazie a tutti anche a quelli che non hanno commentato ragazzi e ci sentiamo dopo. Ciao a tutti. Eh sì, Jasmine, speriamo buon per lui perché la Tatangelo, come sai, è molto geloso, quindi si mettono male le cose. Poi bisogna sempre vedere. Qua abbiamo detto una cena tra tutte e due, però aspettiamo. È ancora presto per valutare la situazione, quindi pure che sia solo una cena oppure ci sia altro. Questo, purtroppo i paparazzi questo non lo sanno, hanno fatto lo scatto, hanno fatto le foto, hanno fatto diciamo il video che sta a cena con loro, però giustamente poi bisogna vedere, cioè, però credo che la Tatangelo è gelosa e quindi non credo la prenderà bene comunque. Vabbè ragazzi, a dopo, ciao.